La notte, vedova del giorno, su 100 persone che ne sanno sempre più degli altri, 52. Insicuri ad ogni passo, quasi tutti gli altri. Pronti ad aiutare perché la cosa non duri molto, ben 49. Buoni sempre perché non sanno fare altrimenti, 4, forse 5. Propensi ad ammirare senza invidia, 18. Viventi con la continua paura di qualcuno o di qualcosa, 67. Dotati per la felicità, al massimo poco più di 20. Innocui singolarmente che imbarbariscono nella folla, di sicuro più della metà. Crudeli, se costretti dalle circostanze, è meglio non saperlo, neppure approssimativamente. Quelli col senno di poi, non di più di quelli col senno di prima, che dalla vita pretendono solo cose, 40, anche se vorrei sbagliarmi, ripiegati, dolenti e senza torcia nel buio, 83, prima o poi. Degni di compassione, 99. Mortali, 100 su 100, numero al momento invariato, diletti fratelli. Ecco un esempio di proporzioni sbagliate. Di fronte a noi si erge lo scheletro di un dinosauro. Cari amici, a sinistra la coda verso l'infinito e a destra il collo verso un altro. Egregi compagni, nel mezzo zampe, 4 zampe che affondarono nella melma sotto il dosso del tronco, gentili cittadini, la natura non sbaglia, ma ama gli scherzi. Vogliate notare questa ridicola testolina, signori e signori? Una testolina così non poteva produrre nulla e per questo è la testolina di un rettile estinto. Rispettabili convenuti, un cervello troppo piccolo, un appetito troppo grande, più stupido sonno che assonnato timore. Illustri ospiti, in questo senso noi siamo assai più in forma, la vita è bella e la terra ci appartiene, esimi delegati. Il cielo stellato sopra la canna pensante, la legge morale dentro di lei, onorevole commissione. È andata bene per una volta, e forse soltanto sotto questo sole. Altissimo consiglio, che mani abili, che labbra eloquenti, quanta testa sulle spalle, suprema corte, che responsabilità al posto di una coda. Di qui si doveva cominciare. Il cielo, finestra senza davanzale, telaio, vetri, un'apertura nulla più, ma spalancata. Non devo attendere una notte serena né alzare la testa per osservare il cielo. L'ho dietro a me, sotto mano, sulle palpebre. Il cielo mi avvolge ermeticamente e mi solleva dal basso. Persino le montagne più alte non sono più vicine al cielo delle valli più profonde. In nessun luogo ce n'è più che in un altro. La nuvola scacciata dal cielo inesorabilmente come una tomba. La talpa è al settimo cielo, come il gufo che scuote le ali. La cosa che cade in un abisso, cade da cielo a cielo. Friabili, fluenti, rocciosi, infuocati aerei, distese di cielo, briciole di cielo, folate e cumuli di cielo. Il cielo è onnipresente, persino nel buio sotto la pelle. Mangio cielo, e vacuo cielo, sotto una trappola in trappola, un abitante abitato, un abbraccio abbracciato, una domanda in risposta di una domanda. La divisione in cielo e terra non è il modo appropriato per pensare a questa totalità. Permette solo di sopravvivere ad un indirizzo più esatto, più facile da trovare.
se dovessero cercarmi. I miei segni particolari, incanto e disperazione. Nulla in regalo, tutto in prestito. Sono indebitata fino al collo. Sarò costretta a pagare per me, con me stessa, a rendere la vita in cambio della vita. È così che è stabilito. Il cuore va reso e il fegato va reso ed ogni singolo dito. È troppo tardi per impugnare il contratto. Quanto devo mi sarà tolto con la pelle. Me ne vado per il mondo tra una folla di debitori. Su alcuni grava l'obbligo di pagare le ali. Altri dovranno, per amore o per forza, rendere conto delle foglie. Nella colonna del dare, ogni tessuto che è in noi, non un ciglio, non un peduncolo da conservare per sempre. L'inventario è preciso e a quanto pare ci toccherà restare con niente. Non riesco a ricordare dove, quando e perché ho permesso che aprissero questo conto a nome mio. La protesta contro di esso la chiamiamo anima e questa è l'unica voce che manca all'inventario. L'anima la si ha ogni tanto, nessuno l'ha di continuo e per sempre. Giorno dopo giorno, anno dopo anno, possono passare senza di lei. A volte nidifica un po' più a lungo sulle inestesi e paure dell'infanzia e a volte solo nello stupore d'essere vecchi. Di rado ci dà una mano in occupazioni faticose come spostare mobili, portare valigie o percorrere le strade con scarpe strette. Quando si compilano i moduli e si trita la carne, di regola è il suo giorno libero. Su 1000 nostre conversazioni partecipa ad una. Anche questo non necessariamente, poiché preferisce il silenzio. Quando il corpo comincia a dolerci e dolerci, smonta di turno la chitichella. È schifiltosa. Non le piace vederci nella folla. Il nostro lottare per un vantaggio qualunque e lo strepitio degli affari la disgustano. Gioia e tristezza non sono per lei due sentimenti diversi. È presente accanto a noi solo quando essi sono uniti. Possiamo contare su di lei quando non siamo sicuri di niente e curiosi di tutto. Tra gli oggetti materiali le piacciono gli orologi a pendolo e gli specchi che lavorano con zelo anche quando nessuno guarda. Non dice da dove viene e quando sparirà di nuovo, ma aspetta chiaramente simili domande. Si direbbe che così come lei a noi, anche noi siamo necessari a lei per qualche cosa. Ti ringrazio, cuore mio. Non ciondoli, ti dai da fare, senza lusinghe, senza premio, per innata diligenza. Hai 70 meriti al minuto, ogni tua sistole è come spingere una barca in mare aperto per un viaggio intorno al mondo. Ti ringrazio, cuore mio, una volta, volta per volta, mi estrai dal tutto, separata anche dal sonno. Badi anche che sognando non trapassi in quel volo, nel volo per cui non occorrono più le ali. Ti ringrazio, cuore mio. Mi sono svegliata di nuovo e benché sia domenica, giorno di riposo, sotto le costole continua il solito via viai, prefestivo. Ho detto tutto? Tutto. Tutto è una parola sfrontata e gonfia di boria. Finge di non tralasciare nulla. Di concentrare, includere, contenere e avere, e invece soltanto un brandello di bufera. Siamo figli dell'epoca. L'epoca è politica. Tutte le tue, le nostre, le vostre faccende diurne e notturne sono faccende politiche. Che ti piaccia o no, i tuoi geni sono politici. Il tuo passato è politico, la tua pelle ha una sfumatura politica, i tuoi occhi hanno un aspetto politico. Ciò di cui parli ha una risonanza, ciò di cui taci ha una valenza in modo o nell'altro politica.